difensivi uffici per favore round start attenzione al scendere che avete giocato contro mettiti dietro alla coca vai a fare lo parcheggio agli faccia un buchino troce oh uno sta buono raga tenete buono raga tenete c'è qualcuno ne metti? cazzo cazzo qualcuno in base vedete qualcuno in base eh si stiamo camp... campiamo raga sto coprendo da uffici io voglio eh dietro la parte uffici ehi ma da fine c'è qualcuno in base a loro? buono cazzo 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 era questa la cazzo? si si avanza grai vado io vedro eh raga mi ha scolato ehm si si scuduratamente avanza grai bravo team wins assist cazzo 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 gesur sì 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 quindi prendiamo posizione ufficina nihili e non hai nessuna che così Pedro, metti di tre della coca Faccheggia di nuovo Aspetta, mi sembra che sta una in base Maglio, non vedo nessuno faccheggi Maglio, perché ci non vedo nessuno? Poi, non l'ho fatto io Da una alla cassa Aspetta È pelato È pelato, è pelato Aspetta, arriva una da sopra, Pedro Madonna, che lì È sopra, è sopra, arriva qua, qua, qua È sopra, è sopra Era sopra Ah, poi, camperemo sopra, eh Guarda, una kill Non ci regaliamo, non ci diamo kill Dai, fai una cassa Che nocchio L'ho failato da qui giù, non credete? Non ho preso un go Uno sta qua, va, va, qua L'ho failato, uno sta qua, ma la vista Otto Vado, eh, Petrosky Oh, cazzo, mi hai spaventato Com'è il XM8? Ne vale dappena? No, ma ora lo prendo, ora lo prendo permanent, comunque Oh, porca puttana, questo non l'ho visto Eh, no, quando sei riuscito dagli uffici Tu e Giovanna da destra Io gli ho chiamato da sinistra, no? Quello mi ha ammazzato a me da destra Con un corpo di XM8 Io stavo riuscito da sinistra Cioè, si parava a voi Ma per esempio a me Mi ha ammazzato pure Oh, se può farti capire il danno Che fa pure l'XM8 A parte, a parte l'errore in cv Vabbè, ragazzi, è onestamente la prima cv che sto giocando Oh, sto in base a questo vedrò Eh, ma un po' anche del palazzo può dire Questo, vede qua, la fa Eh, appunto Ma poi, è una cosa buona nelle NOP come arma, capisci? Cioè, vabbè, ovviamente Nelle NOP è micidiale, è più forte A volte la devono pure Tipo, geni, la ho da starma nelle NOP Perché veramente è micidiale Ah Ah Questa è spaccata, questo L'ho spaccata, qua Ok, ora ci sono, scusate, mi ero un po' inattivo Vabbè Andiamo a tutti i park, ragazzu Andiamo Tutti i park, tutti i park Allora Cry e Jack avanzate Petrosky, vacci stare Non ho cari, non sto a parlare, non sto a dire Porco Giuda Cry e Jack avanzate Guarda, Jack Ma che culo, guarda, guarda qua Perchè mele, c'hai sentato, c'è? Votto giù E' di senso, guarda, guarda, guarda E' giocato, guarda qua E' giocato, guarda qua E' giocato, guarda, guarda, guarda Ce ne abbiamo dato un round a questi Eh, affamò, cazzo, io non la prendo, lui mi becca Aspetta, aspetta, 7, 10 Non giudare la kill, abbiamo una kill sopra Non giudare la kill, stavano la kill sopra Aspetta lì qua 7 kill hanno pari kill Da dove? Siamo pari Ah, vabbè, in fondo Da, dalla Eh, posizioni, raga, come in prima No, parcheggio, parcheggio, parcheggio Posizioni avevo detto, ma vabbè Fammi starmi qua, vedrò E' uno con la macchina Su, due, due, due qua, tu qua Raga, ti avevo detto posizioni Vabbè, vado a farli il bello Per uno di qui Guarda me, aspetta Eh, forse puttana Sono andato a fare il giro, ma ve lo siete fatti Posizioni Guarda che headshot, porca puttana Spizza, vabbè, win, raga Headwind, perché abbiamo fatto due kick Petrovski, mi devi dire se ne vale la pena qualcuno Sì Sicuro Ok, ora vado a prenderla